18. Porfirio Porfirio, 233-234, filosofo, teologo, astrologo, di origine fenicia, seguace del neoplatonismo, in Vita di Plotino, dice Egli non rallentava mai, sol che fosse desto, la sua tensione spirituale. Era di natura soave, pronto ai desideri di quanti, per una ragione o per un'altra, avevano consuetudine con lui. Ond'è che, per tutta la durata di ventisei anni della sua dimora romana, pur avendo dovuto dirimere in qualità di arbitro molteplici liti, non si ebbe mai neppure un nemico tra gli uomini politici. Commento Porfirio dice Plotino era di natura soave. La suavità si conquista quando l'io fa silenzio e si consegna alla coscienza. Plotino era di natura soave. Grazie a tutti.